la prima volta che partecipa al Festival di Sanremo. Stiamo parlando della cantante Chiara Gagliazzo che presenterà il brano Straordinario, la giovane conosciuta al grande pubblico italiano dopo aver vinto la sesta edizione del talent show di X Factor. Ha firmato lo stesso anno, il 2012, un contratto con la Sony Music. Nel 2013 si classificò terza sul palco dell'Ariston con il brano Il futuro che sarà. Il brano che presenterà quest'anno fa parte dell'album Un giorno di sole straordinario, riedizione dell'ultimo disco con l'aggiunta di 4 brani inediti. La cantante vanta nella sua pur breve carriera artistica 2 album, Un posto nel mondo e Un giorno di sole. Riguardo a quest'ultimo lavoro, pubblicato il 7 ottobre 2014, la cantante ha dichiarato: "A questo disco ci ho pensato tanto. Dopo il primo anno in cui sono stata letteralmente frullata da tutti gli avvenimenti che mi avevano travolto la vita, ho avuto bisogno di un periodo per pensare a come continuare questo percorso con più consapevolezza. Alla fine ho scoperto che le cose che cercavo erano dentro di me, dovevo solo riscoprirle e tornare all'origine. Per me un giorno di sole rappresenta questo, una luce che fa chiarezza su tutto quello che è stato e che arriva a un certo punto, e inaspettatamente. Credo che questo brano rappresenti un passo verso il presente con uno sguardo al passato. È un po' una sintesi di ciò che mi serviva per continuare il mio percorso. Tra le collaborazioni artistiche particolarmente importanti è quelle con Mika, con il quale ha reinterpretato la canzone Stardust pubblicata come singolo il 12 novembre 2013. Tra le esibizioni all'estero ricordiamo quella suggestiva a Rio de Janeiro davanti a Papa Francesco durante la Giornata Mondiale della Gioventù. Il 21 settembre scorso Chiara è stata nominata ambasciatrice di Expo Milano 2015 con l'obiettivo di stimolare la partecipazione attiva dei giovani all'evento. Tra pochi giorni avremo modo di vedere la giovane cavalcare di nuovo il palco dell'Ariston e dar prova delle sue straordinarie qualità canore.